Buonasera, come ti chiami e di che associazione fai parte? Io mi chiamo Giovanni Longo, faccio parte dell'Associazione Friulana Donatori di Sangue, sezione di Pozzuolo del Friuli. Di cosa si occupa la tua associazione? La mia associazione si occupa di promuovere e raccogliere tutti gli donatori di sangue, ovviamente volontari, presenti sul territorio comunale. E cosa fate di solito durante l'anno? Durante l'anno, in situazioni normali, la nostra attività spazia dalla donazione di sangue pura, vale a dire organizzare delle donazioni di gruppo, quindi coinvolgere i soliti donatori più donatori nuovi, portandoli o in ospedale oppure facendo le autoemoteche in vari punti del comune. Abbiamo un punto lì del municipio, uno qua delle scuole medie, per la donazione di sangue e plasma. Altre attività che facciamo sono serate di informazione sanitaria, a cui partecipano dei medici di varie discipline e appunto divulghiamo la cultura del dono e del dono del sangue in particolare. Va bene, ci descrivi la tua associazione con 3 parole? Generosa, solidale, concreta. Avete un gesto, una posa, una canzone? C'è l'inno dei donatori. L'inno del donatore è una canzone con un testo in friulano. E in realtà è l'inno della sezione provinciale della FDS, però è l'inno anche nostro di tutte le sezioni. Va bene. Qual è il punto di forza della tua associazione? Il punto di forza della nostra associazione è appunto il donatore, i donatori, perché anche in situazioni come questa di pandemia, in cui la maggior parte delle nostre attività è limitata o comunque bloccata, i donatori spontaneamente si sono adeguati e hanno continuato a donare, facendo comunque la loro parte di dovere, ecco. Bene, e come vi siete mossi quest'anno? Quest'anno parliamo quindi da inizio pandemia 2020 ad oggi. Purtroppo ci siamo mossi solo come appunto donazione di sangue vera e propria, organizzando una autoemoteca il 1° di aprile dell'anno scorso, quindi in pieno lockdown, un'altra a maggio e facendo un'altra donazione di gruppo a dicembre, che sorprendentemente ha avuto dei risultati ottimi. Abbiamo portato 35 donatori all'ospedale e 6 erano nuovi, per la prima volta hanno partecipato, ecco. Bene, le domande iniziali sono finite, ma le sorprese no. Andiamo coi giochi. Bene, qui abbiamo 3 buste, tu puoi sceglierne solamente una. Allora scelgo questa, Va bene. numero 3, sì. Sì, va bene. Bene, hai scelto la busta numero 3 che ha né sì né no. In poche parole io ti farò qualche domanda e tu dovrai rispondere senza dire queste 2 parole. Ok. Benissimo. La maglietta della 15ª edizione era azzurra con scritte gialle? Non ricordo. Di solito la parata iniziale di Pozzolandia inizia alle ore 10? Mi pare di no. Ai ai ai. Bon, dai. Il primo premio della lotteria dell'ultima edizione di Pozzolandia era un televisore a 49 pollici? Risponderò negativamente. Di solito partecipano più di 20 associazioni a Pozzolandia? Certamente. Di solito la merenda per i bambini è crackers e mela?
Eh, negativo? Di solito la presentazione iniziale di Pozzolandia, ci sono i balli di gruppo? Certo che. Mm? Pozzolandia si conclude con i palloncini che volano in aria? Sicuramente. Di solito nei panini dei volontari c'è prosciutto e formaggio? Ovvio. Di solito i premi della lotteria di Pozzolandia sono più di 300? Certo. Il nome d'arte del conduttore di Pozzolandia è Padellino? Negativo. Pozzolandia finisce verso le ore 20? Affermativo? È vero che nelle torte della famosissima gara delle torte di Pozzolandia non si deve mettere le creme? Certo. Pozzolandia è iniziata nel 2004? Lo ricordo perfettamente. Era il 2004. Pozzolandia si festeggia la seconda domenica di maggio? Negativo. Fra i temi di Pozzolandia c'è mai stato il super volontario? Certo. Di solito ci sono più di 200 volontari a Pozzolandia? Sicuro. I gazebi sono messi nell'area verde a formare una X? Non mi sembra. Bene, il gioco del sì e del no è finito. Adesso abbiamo un altro gioco che si chiama Abbassa un dito se. Allora, tu dovrai mettere tutte le dita così Ok. e quando ti farò una domanda tu dovrai abbassare, se è giusta, dovrai abbassare un dito. Possiamo cominciare. Vai. Hai mai partecipato a Pozzolandia? Hai mai montato un gazebo a Pozzolandia? Hai mai partecipato alla parata iniziale di Pozzolandia? No. Hai mai vinto qualcosa della lotteria? Sì. Hai mai mangiato la pasta asciutta alla fine di Pozzolandia? Sì. Hai mai usato una maglia di Pozzolandia come pigiama? Hai mai sentito o cantato l'inno di Pozzolandia? Hai mai partecipato al lancio dei palloncini finale? No. Ti è mai capitato di smontare un gazebo di corsa perché è iniziato a piovere? Sì. Sei mai stato contento o fiero di aver partecipato a Pozzolandia? Sì. Bene, il gioco è finito. Ah, mi avanzano due. I giochi sono finiti, ma adesso abbiamo queste ultime 3 domande. E puoi raccontarci se c'è un ricordo che ti viene in mente pensando a Pozzolandia o il momento più bello di Pozzolandia? Il momento più bello, forse il ricordo più bello è che una delle prime edizioni, penso fosse la terza o la quarta, sono venuti dei miei amici qua che non si sarebbero mai visti vicino a un'associazione di volontariato, quindi è stato bello. Sì. Ci vuoi anticipare cosa farete in questa edizione di Pozzolandia? Stiamo pensando, perché la situazione è appunto un po' complessa, eventualmente di fare una serata sanitaria online sulla donazione del sangue, in maniera da poter coinvolgere anche i genitori dei ragazzi. Ah, bene. Perché tu partecipi a Pozzolandia e secondo te perché i nostri ascoltatori dovrebbero partecipare quest'anno? E io partecipo a Pozzolandia perché come associazione o ci sei
o non ci sei, nel senso che è una vetrina importante per le associazioni del comune, per farsi conoscere anche a chi normalmente non si fa vedere o non si incontra in paese, ecco. Ehm, diciamo che cos'era la seconda parte della domanda? Perché i nostri ascoltatori dovrebbero partecipare a Pozzolandia quest'anno? Perché avrebbero un incentivo in più, visto che tante volte non si partecipa al volontariato per pigrizia, poter parteciparvi dal divano di casa è sicuramente un incentivo in più a smuoversi anche su questo fronte. Va bene, la nostra intervista è finita. Bene, Grazie di grazie. tutto. Grazie Ciao. di tutto.